Scoccano le 19:30. Gli agenti delle volanti della polizia di Bologna, in totale una ventina di pattuglie della questura e dei commissariati, si lasciano andare a un lungo applauso. Poi le bitonali, il momento è toccante, con il tramonto che illumina l'ospedale maggiore di Bologna. Infermieri e medici, alcuni anche affacciandosi dalle finestre dei reparti che danno sul largo Nigrisoli, rispondono a loro volta con un applauso e uno striscione. Grazie. Ma il grazie ancor più sentito è quello a voce dei poliziotti, un modo per rendere omaggio agli eroi di questi giorni. Grazie ancora, grazie a voi di tutto. Buon lavoro. Le lacrime di commozione sul volto delle infermiere, delle dottoresse e degli agenti. Il tutto dura pochi ma intensi minuti, poi ognuno per la propria strada, a tornare a svolgere i rispettivi lavori, chi in corsia, chi sulle strade. L'obiettivo è comune: proteggere e salvare le persone in ogni momento.